E' il trentino Riccardo Rigo, il vincitore della settima edizione del rally drift show di Talacchio, andato in scena questo weekend come competizione riservata alle vetture N5. Rigo vince una Toyota Yaris come premio per il gradino più alto del podio, fra gli applausi della nutrita partecipazione del pubblico di Talacchio all'evento benefico correlato al secondo Memorial Andrea Marinelli. A completare il podio Luigi Ricci e Pietro Porro, fra la soddisfazione degli organizzatori per un evento che continua a crescere d'interesse. La preparazione dell'evento comporta circa sei mesi di lavoro, noi è da gennaio che ci stiamo attrezzando per mettere in piedi queste tre giornate e quando arrivano i fatidici tre giorni è tutto molto emozionante ma non ti rendi conto di quello che ti scorre sotto le mani. Il circuito di fatto è nato da un brainstorming che abbiamo fatto con Oriano Costini che è l'organizzatore PRS Group e la famiglia Costantini un paio d'anni fa. Abbiamo modificato sostanzialmente quello che era il tracciato storico della manifestazione realizzando insieme portando avanti questa idea di fare l'uno contro uno per arricchire da un punto di vista antagonistico la competizione. Questo circuito NIC5 si tratta di una nuova categoria, quindi nuove macchine che saranno un po' il futuro del rally in Italia, stiamo parlando di vari marchi automobilistici, molto meno potenza ma macchine performanti che fanno i tempi come le WRC, come le R5 che sono sul rally al momento a livello italiano e a livello europeo ma anche mondiale. I piloti vengono un po' da tutta Italia anche perché è il secondo Master Show, ormai quest'anno come stiamo guardando adesso c'è la prova che è valevole per il campionato di questo nuovo gruppo delle N5 e quindi qui parliamo di piloti e addirittura qualcuno anche dall'estero e abbiamo coperto un po' tutta Italia perché vengono dalla Sicilia, vengono dal Piemonte, vengono dalla Toscana, vengono dall'Emilia Romagna, quindi abbiamo unito un po' l'Italia in questo autodromo al di fuori di un autodromo.